Ciao e benvenuto o benvenuta in questa nuova lezione di Power BI in cui andremo a costruire questa seconda pagina del report relativa al profitto, agli sconti e al prezzo di vendita. Quindi prima abbiamo realizzato questa, abbiamo reso graficamente presentabile quello che io mi ero proposto di fare, quindi questa pagina 1 dove io avevo abbozzato il lavoro possiamo andarla a eliminare. Ci clicco con il tasto destro e clicco su elimina. Clicco ancora qui su elimina e adesso abbiamo la pagina che abbiamo realizzato nella lezione precedente. Facciamo come abbiamo fatto nella lezione precedente, quindi dobbiamo creare una pagina per profitto, sconti e prezzo di vendita, quindi la rinomino profitto, sconti e prezzo vendita. La vado a spostare vicino alla numero 2 che dobbiamo riprodurre e quindi qui io in questa pagina di questo report che cosa ho fatto? Ho preso in questo caso lo stato e le unità vendute, in questo caso lo stato e il prezzo di vendita, in questo caso lo stato e lo sconto, in questo caso lo stato e il profitto. Ovviamente anche in questo caso quando io vado a cliccare su uno di questi spicchi del grafico a torta, di queste sezioni, si modificano anche tutti gli altri. Quindi io vedo, ho cliccato il prezzo di vendita, vedo i profitti che ho fatto in Francia, vedo gli sconti che ho fatto in Francia, vedo anche le unità che ho venduto in Francia. Queste sono le unità che ho venduto in Francia. Lo stesso se vado a selezionare un'altra sezione di questo grafico a torta, un'altra sezione di uno qualunque di questi grafici a torta. Quindi andiamo a riprodurli uno per uno. Questo me lo copio, lo porto di qua, vado a rimpicciolirlo, mi serve soltanto per vedere i campi che ho preso, quindi stato e unità vendute. Anche qui andremo a fare delle sistemazioni grafiche essenzialmente nel titolo perché poi per il resto ci andrà tutto bene. Quindi deseleziono con un clic nel bianco questo grafico e vado a prendere un grafico a torta completamente vuoto. Quindi abbiamo detto stato e unità vendute. Quindi vado a mettere stato nella legenda e unità vendute nei valori. Quindi unità vendute nei valori. Ecco che il grafico si è composto automaticamente. Questo lo cancelliamo, portiamo qua su il grafico che abbiamo appena costruito e andiamo a rinominare questo che c'è scritto qua su in alto. Quindi qui saranno le unità vendute per stato. Quindi questa è la legenda, ci possiamo scrivere nel titolo semplicemente stato. E poi dobbiamo rinominare qua su in alto, quindi qui potremo cambiare il colore delle sezioni, per esempio ci sono questi due blu vicini, sicuramente qui è bene dare un altro colore, si vede meglio. Qui anche questo viola che è tra il rosa e l'arancio, magari ci vado a mettere un rosso acceso, così mi si vede ancora meglio. Anzi, il rosso acceso non è che si veda bene vicino all'arancione, comunque diciamo che ci può andare bene così. Dicevo, gli aspetti grafici poi li puoi sistemare come vuoi. Andiamo qui nel generale, andiamo in titolo e diciamo unità vendute per stato. Unità vendute per stato. E quindi questo lo abbiamo fatto. Se io clicco ancora in quello che ho selezionato mi si ripristina il tutto. Quindi andiamo a fare un altro di questi grafici a torta, il prezzo di vendita per stato, quindi lo copio, me lo porto da quest'altra parte, lo vado a rimpicciolire, clicco sul bianco, prendo un altro grafico a torta vuoto, lo faccio delle stesse dimensioni di quest'altro, come vedi mi segnala dove arriva l'altro. E
lo seleziono e lo sposto da quest'altra parte. Dopo averlo spostato, ovviamente andrò a metterci i valori. Quindi qui abbiamo detto che dobbiamo mettere stato e prezzo di vendita. Quindi qui nella legenda stato e prezzo di vendita nei valori. Anche in questo caso andiamo a dire che questo lo vogliamo di colore giallo e questo qua di colore rosso. Andiamo anche qui a rinominare il titolo e diciamo prezzo di vendita per stato. Prezzo di vendita per stato e anche qui 01 stato facciamo in modo che ci sia scritto semplicemente stato, quindi nella legenda, nel titolo della legenda, semplicemente stato. E anche questo lo abbiamo fatto, quindi cancello quello che avevo preso dal mio lavoro semplicemente abbozzato, vado a prendere gli sconti per stato, me li porto di qua, clicco sul bianco, prendo un grafico a torta vuoto, lo faccio delle stesse dimensioni di quest'altri, come vedi quando compare il bordo rosso vuol dire che siamo sopra la dimensione dell'altro. Questo lo sposto qui, questo lo vado a mettere qui in linea con quegli altri, così è carino e presentabile. Stato e sconti, quindi stato e nei valori metto gli sconti. Anche qui vado a, quindi questo lo posso cancellare, anche qui vado a dire che le sezioni, questa blu la voglio gialla e quella che era viola la voglio di questo rosso. Allora, andiamo anche qui a dire che nel titolo voglio scrivere sconti per stato, quindi una frase più intuibile rispetto a quello che mi ha messo di default in base al nome dei campi, e andiamo anche a dire che qui voglio vedere semplicemente stato, quindi nella legenda, nel titolo della legenda, non 01 stato come si chiama il campo, ma semplicemente stato. E anche questo lo abbiamo fatto. Quindi andiamo a prendere l'ultimo, CTRL C, copia, lo porto di qua, clicco nel bianco, vado a prendere un grafico a torta vuoto, anche in questo caso lo dimensiono, e dopo averlo dimensionato lo allineo con questo qui in basso e vado anche in questo caso nella legenda, nel titolo, a dire che questo no, mi ha portato giù quell'altro, scusami, devo portare giù quest'altro, questo deve essere allineato qui e questo deve essere allineato qui. Ci devo portare i valori, questo quindi i valori sono stato e profitto, quindi stato nella legenda e profitto nei valori. Questo lo cancelliamo, andiamo nella legenda, nel titolo, a dire che vogliamo vedere che ci sia scritto soltanto stato, e poi nel titolo generale profitto per stato. Anche in questo caso qui magari possiamo restringere un po',
anche in questo caso direi che abbiamo ottenuto un bel risultato, poi se ne possono ottenere tanti altri, perché adesso se io vado a selezionare le unità vendute in Canada, mi fa vedere semplicemente il Canada rispetto a tutti gli altri oggetti, quindi il prezzo di vendita, che è stato questo, mi fa vedere gli sconti che ho praticato in ordine al Canada, mi fa vedere i profitti che ho realizzato in Canada. Ovviamente io qui potrei anche inserire i prodotti, per esempio facciamolo, prendiamo da qui i prodotti e se mi centrassero, ovviamente devo eliminare qualcosa, però se io vado a selezionare il Barolo, vedi come, anzi mettiamocelo, facciamo tutto un po' più piccolo quassù e inseriamo anche i prodotti. Quindi dopo è questione di aggiustamento e di rendere il report presentabile. Quindi andiamo a spostare tutto un po' più qua, così abbiamo spazio anche per i prodotti. Ecco, adesso se prendo il Chianti mi fa vedere in relazione al Chianti in tutti gli stati quante unità ho venduto, il prezzo di vendita per stato, gli sconti che ho praticato nei vari stati e il profitto in relazione al Chianti che ho realizzato in ciascuno stato. Quindi se seleziono il Messico mi fa vedere in ordine, qui ovviamente a tutti gli altri oggetti che abbiamo visto nei grafici a torta, quello che abbiamo visto prima, ma in ordine ai vari tipi di vino che ho venduto mi fa vedere i profitti che ho ottenuto in Messico, così come se voglio vedere quelli che ho ottenuto, no scusa, qui in Germania siamo, se voglio vedere quelli che ho ottenuto in Messico cambiano i numeri, fai attenzione che qui cambiano i numeri, Germania sono cambiati i numeri dei profitti che ho ottenuto in relazione a tutti i vini in Germania e ovviamente sono cambiati anche il prezzo di vendita, le unità vendute e gli sconti che ho praticato in Germania. Quindi anche in questo caso, come vedi, abbiamo raggiunto un bel risultato. Andiamo a cancellare la pagina che io avevo semplicemente abbozzato per non improvvisare la lezione e ti aspetto nella prossima lezione nella quale andremo ad occuparci di grafici a trend, ovviamente sempre potendo selezionare gli anni, potendo selezionare i vini, potendo selezionare i segmenti di mercato o quello che tu vorrai aggiungere domani. Ti aspetto nella prossima lezione. Ciao!